Troppo lento, troppo lento Eh grazie, apri lo stesso, la comandi dopo Dai, dai Via Più veloce Non c'è nulla di farlo, lo sai Alzi troppo il davanti, davanti tocca il tronco ma arriva più veloce che dietro ti solta su Dov'è? Uno, due, tre C'è questo C'è questo Eh, l'ho visto eh Ah, ah Via, via, troppo lento, troppo piano Deve arrivare più forte, il primo non lo devi vedere, devi inzompare Ma non sale qui Eh, non sale, più veloce Cazzo, più forte Questa è quella dei due polli e il terzo aggiunto Giusto? Sì, è facile che salta su un peggio, perché ti attacca meglio lì Cazzo, ti ha dato il tocco al culo, incredibile Hai visto bene? Fagli l'occhio a lui Anche voi è troppo grosso Ehi, fagli lento Oh Via Mi metti troppo Oh, sono come i trapponi, vanno dappertutto Dappertutto Vanno dove non devono andare Sta a partire Ehi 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 Ecco la campionata Dunque prima l'ho fatta di culo eh No, l'hai fatta più in mezzo Prima? Adesso stai cercando di rubare l'angolo per saltar fuori, ma non lo so Ma ti credo Perché te lo hai detto io? Perché prima l'hai fatta in mezzo Ma è giusto Ma con la tua, ma con la sua mi scappa via No, ma guarda lui dove è con il corpo Pirro È tutto a valle Stai a destra Lui è tutto di qua eh Zanni E poi no L'ultima eh Stepano Buttati di là Tu sei di qua la moto Tieni la poltura Il tuo peso Un po' di là Poi la cambiamo eh Basta Via da lì Vai Vai Va bene perché così Quando tu la punti qua La rota va di dietro La porta là Invece lì Una volta chebbiamo Foggeriamo È Non Grazie a tutti.